Ok, buongiorno a tutti, possiamo prendere posto che cominciamo il nostro culto? E se tu hai portato la parola di Dio ti invito ad aprire nel Salmo numero 130, che sarà il nostro testo di apertura, un testo molto bello, molto profondo, che ci fa già riflettere, ci fa già entrare nello spirito di quello che mediteremo oggi. E dice così il Salmo 130: O Signore, io grido a te da luoghi profondi. Signore, ascolta il mio grido. Siano le tue orecchie attente al mio grido di aiuto. Se tieni conto delle mie colpe, Signore, chi potrà resistere? Ma presso di te è il perdono perché tu sia temuto. Questo è un testo meraviglioso, è un testo che ci parla di un canto di pellegrinaggi. Cosa facevano gli ebrei durante l'anno? Almeno c'erano 3 incontri che loro obbligatoriamente, secondo la legge di Mosè, dovevano andare a fare col Signore personalmente al Tempio. Ma ovviamente tutti gli ebrei partivano dalle diverse parti della nazione, no? Perciò dovevano camminare per decine, a volte per centinaia di chilometri e arrivare a Gerusalemme al Tempio, no? E ovviamente questo testo ci dice che non era sicuramente a volte non c'erano delle strade sicure da affrontare, no? C'erano predoni, c'erano belve, insomma dovevano dormire all'aperto, c'era tutta una serie di situazioni che loro dovevano affrontare. E questo salmista descrive bene lo spirito, no? Di questo pellegrinaggio, ossia passavano diverse notti, diversi giorni con il caldo, con il pericolo, e lui grida al Signore, dice: Signore, io grido a te da luoghi profondi, ma io so che tu mi ascolti. E infine al versetto 4 dice una cosa molto bella, dice: ma presso di te c'è perdono affinché tu sia temuto. Attraverso che cosa i grandi della terra si fanno temere? Attraverso il potere economico, attraverso il potere militare, attraverso il potere politico. Il Signore dice che Lui è temuto perché Lui perdona. È una cosa meravigliosa perché Lui toglie i pesi dalle nostre spalle, di quello che ci opprime nella nostra coscienza, e ci dice: io ti voglio alleggerire questo cammino, io voglio che tu stia bene, io voglio che tu cammini con me in libertà. E questo ci fa temere il Signore. Chi è in grado di togliere tutte le colpe dall'essere umano e lasciare il cuore dell'essere umano libero di camminare in questa vita? Solo il Signore. E questo ci fa profondamente rispettare il nostro Signore. Amen, Chiesa? Possiamo alzarci e pregare il nostro Dio che Lui guidi il nostro culto. E questo testo ci ha già introdotto praticamente nella predica di cui parleremo oggi. Noi parleremo del figlio prodigo, ok? Un figlio che si è staccato dal padre, che è andato via dal padre, è fuggito lontano dal padre chiedendo l'eredità, dichiarando suo padre morto, e quando lui è tornato il Signore gli ha tolto questo peso dalle spalle e gli ha detto: vieni figlio, andiamo a fare festa, perché io avevo un figlio morto ma adesso io l'ho ritrovato, adesso è tornato in vita. Attraverso che cosa? Attraverso il perdono. Preghiamo che il Signore possa parlarci in questo culto oggi. Nostro Dio, nostro Padre, ti ringraziamo perché tu, Signore, sei l'unico in grado in questo universo di prendere tutte le nostre colpe, tutte le nostre angosce, i nostri pesi, Signore, i pesi della nostra anima, e gettarli via in fondo al mare, Signore, farci camminare in libertà. Io ti chiedo, Signore, nel nome di Cristo Gesù, che questa mattina sia una mattina di perdono, di riconciliazione, di grazia, Signore, di compassione, attraverso tutto quello che faremo insieme. Manifestati, Signore, in mezzo a noi. Signore, che tu possa veramente toccare il cuore di ciascuno di noi, e con la gioia, Signore, noi vogliamo uscire da questa porta con una vita trasformata dalla tua grazia. Te lo chiediamo, Signore, nel nome di Cristo Gesù. Amen. Amen. Non possiamo abbracciarci, non possiamo stringerci le mani, ma puoi girarti, puoi dare un saluto al tuo fratello, dare una parola di benedizione nel nome del Signore. Amen.
nome del Signore. Noi vogliamo avvicinarsi a questo trono con i nostri cuori pieni di gratitudine. Amen? Perché il Signore è un Dio che perdona, come abbiamo appena ascoltato. È un Dio che dà grazia e ci dà amore. Davanti al trono vieni celebra, vieni davanti al trono vieni celebra, vieni davanti al trono vieni celebra, con le tue mani, con il corpo tu puoi adorare, adorare il Re dei Re, Principe di pace, Adonai, onnipotente Dio, il Signore Shaddai. Vieni, i tuoi peccati solo Lui può perdonare, perché il suo potente sangue ti puoi trasformare, trasformare, gloriamo al Re, Principe di pace, Adonai, onnipotente Dio, il Signore Shaddai. Il suo nome durerà in eterno, che tutte le nazioni lo proclameranno. Il suo nome durerà in eterno, che tutte le nazioni lo proclameranno. Re, Re dei Re, Principe di pace, Adonai, onnipotente Dio, il Signore Shaddai. Il suo nome durerà in eterno, e tutte le nazioni lo proclameranno. Il suo nome durerà
vita in ognuno che è qui presente in questa mattina, che hanno già creduto nel suo nome, amen? Amen. Così noi crediamo e così noi dobbiamo esultare per questo, cantare con esultazione, con gioia. La parola del Signore dice in Giovanni capitolo 10, versetto 10, che il ladro non viene se non per rubare, ammazzare e distruggere. Io sono venuto, Gesù ha detto, perché abbiano la vita e la abbiano in abbondanza. Amen? Noi abbiamo tutte le cose del nostro Padre. È così che noi crediamo. Ed è per questo che noi dobbiamo sempre essere alla ricerca di Lui. 24 su 24. È facile? Non sempre è facile. Però dobbiamo cercare con costanza, avere questa presenza dentro di noi, perché soltanto tramite la sua presenza nella nostra vita noi abbiamo questa fonte di gioia, fonte di perdono, fonte di amore. Il mondo offre una gioia che è passeggera, il Signore ci dà una gioia che è piena, nonostante le nostre difficoltà. Lui ci dà la vera gioia nello spirito. Amen? Cantiamo. cantiamo queste parole, Signore, il nostro cuore si illumina, Padre, perché possiamo sentire la Tua presenza con noi, Signore. Io ti ringrazio per la vita della Tua Chiesa, ti ringrazio perché Tu sei un Padre fedele, Signore. La Tua parola dice che tu sei fedele in ogni tempo, Signore. Non ti muovi a secondo dei nostri comportamenti, Signore.
ti muovi secondo la tua grazia e il tuo amore verso di noi, Signore. E noi ci sentiamo così accolti, amati da te, Padre. Io ti ringrazio per la vita dei miei fratelli, ti ringrazio, Signore, perché possiamo percepire, Signore, il tuo amore in noi, tramite di noi, Signore. Grazie per il tuo Santo Spirito che è qui in noi. Grazie, Signore, perché tramite Lui possiamo ascoltare la tua voce, possiamo sentire che noi siamo amati, siamo figli amati, Signore. Il tuo Spirito attesta con il nostro Spirito, Signore, che noi siamo figli tuoi, Padre. E noi vogliamo renderti onore, gloria, perché tu sei un Dio potente, sei santo, sei meraviglioso, Gesù. Grazie, perché ci sentiamo così, figli amati da te, Signore. Tu sei per noi in ogni tempo e noi ti lodiamo e ti ringraziamo per questo, Signore, nel tuo nome, Gesù. Amen. Ma tutti quelli che l'hanno ricevuto, Egli ha dato il diritto di diventare figli di Dio, a quelli cioè che credono nel suo nome, quali non sono nati da sangue, né da volontà della carne, né da volontà dell'uomo, ma sono nati da Dio. Amen. Chi sono io perché il grande Dio mi accolga a sé? Ero perso e mi salvò del suo amore. E suo amore, che Lui libera, libero sarà. Sono figlio suo, sia così. Libertà ora ho perché mi vivevo in schiavitù, ma Gesù morì. Sì, per me morì, e Lui libera, libero sarà. Sono figlio suo, se è così. Nella casa sua, nel
figlio suo, se è così. Sua, per me posto c'è, sono figlio suo, se è così. Alleluia, il tuo nome sia. Riceve la lode del tuo popolo, Padre. Amen. Potete sedere. Allora, sei pronto per essere veramente libero? Amen? Non quella libertà che deriva dal fatto se tu hai il Green Pass o meno, ma da una libertà che viene da dentro, perché il Signore è quello che libera. Ok? E stamattina noi mediteremo su una storia di un ragazzo che ha scelto una pseudo libertà che l'ha portato a una prigionia terribile, che è una prigionia dell'anima, ma quando è tornato al Padre lui ha scoperto che cos'è la vera libertà. Ok? Leggiamo la parola di Dio che si trova in Luca capitolo 15 e dal versetto 11 noi leggeremo la storia del figlio prodigo, che dice così. Disse ancora: un uomo aveva 2 figli. Il più giovane di loro disse al padre: Padre, dammi la parte di beni che mi aspetta. Ed egli divise fra loro i beni. Dopo non molti giorni, il figlio più giovane, messo insieme a ogni cosa, partì per un paese lontano e vi sperperò i suoi beni vivendo dissolutamente. Quando ebbe speso tutto in quel paese, venne una gran carestia ed egli cominciò a trovarsi nel bisogno. Allora si mise con uno degli abitanti di quel paese, il quale lo mandò nei suoi campi a pascolare i maiali. Ed egli avrebbe voluto sfamarsi con i baccelli dei maiali che i maiali mangiavano, ma nessuno gliene dava. Allora, rientrato in sé, disse: quanti servi di mio padre hanno pane in abbondanza e io muoio di fame? Io mi alzerò e andrò da mio padre e gli dirò: Padre, ho peccato contro il cielo e contro te. Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Trattami come uno dei tuoi servi. Egli dunque si alzò e tornò da suo padre, ma mentre egli era ancora lontano, suo padre lo vide e ne ebbe compassione, corse, gli si gettò al collo e lo baciò. E il figlio gli disse: Padre, ho peccato contro il cielo e contro te, non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Ma il padre disse ai suoi servi: presto, portate qui la veste più bella e rivestitelo, mettetegli un anello al dito e dei calzari ai piedi. Portate fuori il vitello ingrassato, ammazzatelo, mangiamo e facciamo festa, perché questo mio figlio era morto ed è tornato in vita, era perduto ed è stato ritrovato, e si misero a fare grande festa. Preghiamo che il Signore ci parli questa mattina. Nostro Dio, nostro Padre, siamo qua ancora una volta, Signore, come ogni domenica, meditando sulla Tua parola. Signore, la Tua parola è eterna, la Tua parola piena di grazia. Ed è qua, Signore, che io voglio chiederti, Signore, che questa grazia questa mattina possa veramente esplodere nel cuore di qualcuno, Signore, che è qua. Forse, Signore, tanti di noi hanno bisogno, Signore, di rinnovare un patto con Te. E siamo qua stamattina, Signore, per farlo, come Chiesa, come famiglie, come esseri singoli e come, Signore, comunità che cerca, Signore, di predicare la Tua parola. Te lo chiediamo nel nome di Cristo Gesù. Amen. Questa è una storia che ci parla di riconciliazione, ma è anche una storia che ci parla della rottura di una relazione. E la storia comincia con la rottura di una relazione. Io voglio leggerti una serie di situazioni interiori, di sentimenti che tutti noi possiamo provare, e se tu ti identificherai almeno in uno di questi sentimenti, allora tu sei una persona che ha bisogno, come me, della grazia di Dio.
la tirannia dei doveri, un senso strisciante di colpa e di condanna, ansietà o angoscia, isolamento dell'anima, cercare di mascherare i propri sentimenti, eccesso nelle aree della vita come cibo, sesso, lavoro, TV, videogiochi, eccetera, bassa stima di se stessi, rabbia repressa o espressa, perfezionismo e eccessiva scrupolosità, legalismo e religiosità esteriore, senso strisciante disapprovazione da parte di Dio. Cari miei, se io e te, almeno in una di queste situazioni interiori, ci riconosciamo, significa che in qualche modo abbiamo una relazione rotta con Dio. Questo ragazzo a un certo punto della sua storia che cosa ha fatto? Ha detto: Padre, dammi la parte dei beni che mi aspetta, perché io voglio andarmene, voglio essere indipendente, voglio fare la mia esperienza, voglio divertirmi, voglio essere libero. E a un certo punto è interessante capire che questa richiesta da parte del ragazzo, dammi la parte dei tuoi beni, dammi quello che mi spetta, significa aver considerato il padre morto. Perché voi sapete bene che nella cultura ebraica, quando una persona chiedeva l'eredità è perché il padre era già morto. Ma è interessante che questa cosa succedeva quando il padre era ancora in vita. Quindi potete immaginare il dolore di questo padre quando il figlio va dal padre e gli dice: dammi la parte dei miei beni. Significava in poche parole: padre, io ti considero morto, tu non conti più niente per me, io sono io, voglio fare la mia esperienza di vita, voglio essere libero e andarmi a divertire, perché tu sei una pressione su di me, tu sei un laccio per me, io voglio andare a fare le mie esperienze. E questo ragazzo parte per andare in un paese lontano, dice la parola di Dio, e là dice che lui all'inizio si è divertito come un pazzo, si è scatenato, ha speso tutti i suoi soldi, ma a un certo punto dice la parola di Dio che per la fame, perché lui a un certo punto ha esaurito i suoi beni e chiaramente si doveva legare con qualcuno per poter mangiare. E qua io imparo la prima grande lezione importante: quando noi spezziamo una relazione e specialmente una relazione con Dio, obbligatoriamente noi leghiamo la nostra relazione con qualcun altro. E questo ragazzo a un certo punto si mette con un abitante del paese e dice la parola di Dio che lui si è messo a pascolare, l'ha messo a pascolare i maiali. E voi sapete benissimo che nella cultura ebraica il maiale era considerato un animale impuro. Pastore, cosa significa questo nel giorno di oggi? Cari miei, non so se avete notato, e io credo che tutti noi abbiamo capito che il mondo sta crollando a pezzi. Ogni sicurezza umana che noi abbiamo sta crollando a pezzi. L'economia sta crollando a pezzi, la salute del mondo sta crollando a pezzi, gli equilibri del mondo stanno crollando a pezzi. C'è un'unica ragione perché questo succede, perché a un certo punto della storia dell'essere umano, l'essere umano ha detto: io non voglio sapere più niente di Dio, resta fuori dalla mia vita. E cari miei, vi posso assicurare che noi stiamo andando a mangiare in mezzo ai maiali. Ieri sentivo, scusatemi se io prendo una posizione così chiara, ok? Forse ferirò qualcuno, ma è quello che Dio ha messo nel mio cuore questa settimana di dirvi. Voi sapete che io non sto qua a dire, perché qua nella nostra chiesa noi abbiamo già preso una posizione, sì vax, no vax, non importa, noi siamo sì Christ, ok? Ossia, siamo fratelli in Cristo ed è questo che ci unisce, ok? Ognuno fa le sue scelte personali, noi dobbiamo essere liberi in questo, ok? Uniti nelle cose fondamentali, ma liberi in tutto quello che riguarda la vita personale, purché ovviamente non sia in contrasto con la legge di Dio, questo è chiaro. Ma questa settimana io ho sentito un giornalista famoso italiano dire: sapete che vogliono vaccinare anche i bambini, ok? E questo giornalista famoso ha detto: io non farò il vaccino a mio figlio, questo piccolo figlio che io ho, fino a che non sarà testato questo vaccino su centinaia di migliaia di bambini. Io ho cominciato a pensare, ho detto: Signore, testato su bambini? Ossia, in nome dei diritti degli esseri umani noi stiamo calpestando diritti di altri esseri umani. Test
su bambini, robe da matti, pazzia, follia umana. E sapete perché questo? Questo si fa nel nome dei diritti umani, si calpestano altri diritti umani. E sapete perché questo succede? Per favore no, lasciate stare i bambini. Per favore, mondo, lascia stare i bambini. Sapete perché questo succede? Perché abbiamo spezzato il nostro rapporto con Dio e gli abbiamo detto: Dio, rimani in croce, io non voglio sapere niente di te. E questo ragazzo stava facendo la stessa cosa. Stava dicendo: Dio, rimani fuori dalla mia vita, io non voglio più saperne di te. C'è stata una definizione che un filosofo ha detto della parola ateismo, ok? Perché noi cristiani siamo bravi a bollare come atei le persone che non credono in Dio. Posso dirti una cosa: questo ragazzo sapeva benissimo chi era suo padre, o meglio, sapeva benissimo chi era Dio, ma a un certo punto ha detto: non voglio sapere niente di te, quindi io voglio riformulare la definizione di ateo. Ateo significa colui che vive come se Dio non esistesse. E sai quante volte i cristiani fanno questo? Sai quante volte noi litighiamo? Sai quante volte noi facciamo cose fuori dalla norma, fuori dai parametri di Dio? E sapete che è facile mettersi l'etichetta cristiani qua, vero? Ma l'etichetta cristiani deve essere dentro. Noi siamo atei come quando viviamo come se Dio non esistesse. Cari miei, questo ragazzo ha scelto di spezzare la sua relazione personale con il Padre che rappresenta Dio ed è andato a finire in mezzo ai maiali. E a un certo punto lui si è guardato intorno e ha detto: ma cosa sto facendo? Che pazzia sto vivendo? E qua entra il secondo passo che io vorrei meditare con voi. Sapete come ci si fa veramente a essere liberi? Possiamo passare alla seconda slide. Dobbiamo tornare al punto di rottura. A un certo punto questo ragazzo ha detto: io mi alzerò e andrò da mio padre e gli dirò: Padre, ho peccato contro il cielo e contro te. Allora ci sono tanti modi personali di non affrontare questo momento, perché io posso immaginare questo ragazzo, ok? Da quello che capiamo dal testo biblico, questo ragazzo era un ragazzo ricco, di una famiglia ricca. Padre aveva servi a non finire, il padre dava da mangiare a un sacco di famiglie, ossia era un imprenditore in poche parole, no? Quindi questo ragazzo va con un sacco di beni, ma a un certo punto lui si trova ovviamente in mezzo ai maiali, come abbiamo detto. E lui dice a un certo punto: io mi alzerò e andrò, ok? Allora tu prova a immaginare questo ragazzo che è partito ovviamente con un bel vestito, le tasche piene, profumato, ben curato. A un certo punto va in mezzo ai maiali e aveva una fame terribile, tanto da desiderare il cibo dei maiali, ma nessuno, dice la parola di Dio, gliene dava. Quindi voi provate a immaginare adesso l'aspetto di quel ragazzo che è partito in un modo e torna in un altro modo completamente diverso. Questo ragazzo ovviamente non profumava di Chanel numero 5, ok? Era in mezzo ai maiali. Ovviamente non era più il ragazzo cicciottello ben in carne come era prima, aveva fame. Ovviamente era lacero, ma soprattutto le lacerazioni che lui aveva dentro erano quelle dell'anima. Tanto che la parola di Dio dice: io mi alzerò, perché lui era completamente a terra, completamente fuori di sé, completamente abbattuto. Non c'era più niente in cui lui poteva contare. A un certo punto ha detto: no, io mi alzerò e andrò da mio padre, perché là è un posto dove i servi più infimi, quelli ultimi, hanno pane in abbondanza. Allora c'è una buona notizia per te stamattina, ok? Tu che sei angosciato,
tu che sei triste, tu che sei lontano da Dio, tu che non hai più speranza in situazioni che stai vivendo e che dici, Signore, sono a terra, io ti posso dire che come quel ragazzo si è alzato, alzati nel nome di Gesù e torna al Padre, perché Lui è l'unico in grado di risollevare la tua anima. Sapete qual è il leitmotiv, il must o il paradigma del mondo? Io ce la farò a riprendere la mia dignità. E il Signore dice, non ce la puoi fare da solo, torna a me. E l'invito del Signore stamattina è, torna a me, vieni ragazzo, vieni ragazza, vieni che io ti voglio abbracciare, vieni che io ti voglio restaurare, voglio mettere in piedi di nuovo la tua anima come era prima. Quanti di noi hanno cominciato il cammino cristiano con quell'entusiasmo, ti ricordi? Quando tu sei entrato per la prima volta in una chiesa che hai cominciato a lodare il Signore, ad alzare le mani, a gridare di gioia perché hai conosciuto il Re dei Re, il Signore dei Signori, il Padre della vita, ti ricordi? Tanti di noi hanno perso la strada e il Signore sta dicendo stamattina, riavvicinati, torna, ma ti devi alzare, cominciare a camminare. Io immagino quel ragazzo, il percorso che ha fatto per tornare a casa, non aveva più energia, era solo, era triste e la testa sicuramente era piena di dubbi, ma lui ha continuato a camminare, a camminare, a camminare, finché non è arrivato davanti al Padre e ha detto questa frase, io mi alzerò e andrò da mio padre e gli dirò, Padre, ho peccato contro il cielo, contro te. Sai qual è il segreto della restaurazione dell'anima? Prendersi la responsabilità che io ho spezzato la mia relazione con Dio volontariamente. Quando io dirò al Signore, Signore, è colpa mia, è mia responsabilità quello che è successo, è mia responsabilità quello che sto vivendo. È matematica spirituale questo. E quando io riconosco la mia responsabilità, il Signore è pronto a abbracciarmi. Sai, ci sono tante strade alternative che l'essere umano usa. Una di queste si chiama religione. Ok? Sai cos'è la religione? È la rovina dell'essere umano. E ti spiego anche il perché. Pastore, ma cosa stai dicendo? La religiosità è la rovina dell'essere umano perché la religiosità sostituisce Dio con un sistema di regole. Ok? Ossia, quel ragazzo avrebbe potuto lavarsi in un fiume, profumarsi e dire, tornare a casa e adesso Padre io voglio il mio posto. E il Padre gli avrebbe detto, caro, ma non è così che funziona. Non hai riconosciuto quello che tu hai fatto, ti sei allontanato da me. Basta che tu riconosci la tua responsabilità e io sono pronto ad abbracciarti di nuovo. C'è un'altra strada che è la strada della psicologica o la strada del melensa. Melensa in italiano vuol dire che sa di miele, no? Ma dai, ma Dio è buono. Ama tutti indistintamente. Io trovo un altro Dio nella Bibbia, ok? Trovo un Dio che si arrabbia, si addira contro il peccato e contro chi porta alta la bandiera del peccato. È questo che dice. Chi crede in me è salvato, ma chi rifiuta di credere in me, l'ira di Dio rimane su di lui. Giovanni 3,36 è così che Gesù dice. E noi siamo convinti che la religiosità sia una soluzione al problema. Una serie di regole che dicono io sono bello, pulito, profumato e dentro in realtà non è cambiato assolutamente niente. Vi ricordate dei farisei? Che cosa Gesù ha detto ai farisei? Voi investigate le scritture per sapere se avete vita eterna e queste scritture testimoniano di me, ma voi non volete fare un passo verso di me e dire io sono responsabile della mia situazione spirituale. E questo ragazzo ha avuto l'intuizione giusta, ha detto io tornerò dal Padre e gli dirò Padre ho peccato. E sapete che cosa significa la parola peccato nel greco? Significa fallimento, ossia ho fallito senza di te.
Ho visto persone, cari miei, di altissimo livello, ma con un grande fallimento dentro. La parola di Dio dice nel libro di Ecclesiaste: ho visto la stoltezza. Questo è il re più famoso della storia dell'umanità, il re Salomone, che ha detto: ho visto la stoltezza a livelli altissimi. E oggi possiamo dire così, purtroppo, dei grandi della terra che stanno rifiutando Dio e che stanno mettendo fuori Dio dalle loro vite, dalle loro nazioni, dalle nostre nazioni. Purtroppo stiamo fallendo, ok? Chi è un po' più anziano come me, ok, si ricorda chiaramente le immagini delle torri gemelle che crollavano. Chi è che si ricorda? 2001, esattamente 20 anni fa, ok? E voi sapete che gli Stati Uniti nel mondo occidentale è il mondo più cristianizzato del mondo occidentale, ok? E là i presidenti degli Stati Uniti avevano perfino il proprio loro pastore personale che consigliava spiritualmente ai presidenti. Ce n'è stato uno in particolare che si chiama Billy Graham, è morto 2 anni fa a 99 anni, ok? È stato consigliere spirituale di 7 presidenti degli Stati Uniti. Morto lui, sua figlia era una persona molto speciale nel mondo spirituale americano e è stato invitato un giorno a una trasmissione televisiva e il telecronista, sì, il presentatore, insomma, gli ha chiesto: ma Dio dov'era quando quegli aerei sono andati sulle torri gemelle e tutte quelle persone sono morte? E la risposta è stata questa, attento cosa ti dico adesso. Lei ha risposto con una risposta molto chiara e saggia, ha detto: Dio era esattamente dove noi l'abbiamo messo, ossia fuori dalle nostre vite, fuori dalle nostre famiglie, fuori dalla nostra nazione. E Dio è un gentiluomo, Dio rimane là dove noi lo mettiamo. Hai capito? Non lasciare Dio fuori dalla tua vita. Non lasciare Dio fuori dalla tua vita. Perché se tu lasci Dio fuori dalla tua vita, qualcosa nella tua anima non funzionerà. E tu pagherai un prezzo troppo alto. Forse oggi tu che sei ancora giovane riesci a reggere gli urti della vita, no? Ma quando tu cominci a cercare gli occhiali mentre sono sulla tua testa, no? Come a me succede spesso, allora lì è il momento in cui le difese psicologiche cominciano a calare e gli urti della vita non riesci più a sopportarli. E sai che chi è che ti porterà fino alla morte, fino all'ultimo giorno? Si chiama il Signore. Lui ti porterà fino alla fine, ma tu devi alzarti come il figlio prodigo ha fatto. Devi cominciare a fare questo cammino in solitudine, forse in difficoltà, in tristezza, in angoscia, ma passo dopo passo tu devi arrivare alla sua presenza e dire: Signore, è mia responsabilità, io ho fatto questo disastro. Bello che la storia non finisce qua, no? Punto 3. Questo ragazzo è arrivato alla presenza del padre, ma aveva un schiacciante senso di colpa. Ha detto: non sono più degno di essere chiamato tuo figlio, trattami come uno dei tuoi servi. Quante riserve questo ragazzo aveva nel cuore. Tornava da un padre e dentro di sé ragionava dicendo così: Signore, io ho fatto veramente disastri grossi, ma io voglio entrare nella tua casa, ma mettimi come ultimo dei tuoi servi, là in fondo. Voglio spazzare la porta di casa, ma voglio essere nella tua casa. Chi è che è un peccatore qua dentro? Alzi la mano. Gloria a Dio. E quando tu pecchi, è interessante che tu senti un peso nell'anima. Tu senti e io la chiamo la lavatrice, no? Quando tu pecchi, la prima cosa che succede è un vuoto dentro lo stomaco, no? E tu cominci a meditare, no? Su quella cosa che tu hai combinato, che hai fatto e che tu sai che ha ferito
i parametri di Dio, no? Perché ti do una brutta notizia, ok? Attenzione a quello che ti dico adesso. Tu sai che Dio è perfetto. Fin qua ci siamo? Sì. Tu sai che Dio non accetterà niente di più e niente di meno che la perfezione. È come quella spina che tu vai a cercare in casa, no? E ti è mai capitato di andare a cercare quella riduzione che mai trovi, no? Tu hai la spina del computer e dici, ma ci vuole proprio quella giusta, no? Dio non accetterà niente di diverso dalla perfezione. E questo dentro di noi è alimentato da una cosa che Dio ha messo dentro di noi che si chiama coscienza. La coscienza è l'orecchio sensibile dello spirito che tutte le volte che pecchiamo comincia a farci male, comincia a disturbarci. È una specie di avvertimento, è un segnale che il Signore ha messo dentro di noi perché noi ci accorgiamo che stiamo facendo la cosa sbagliata, ok? E noi abbiamo diversi metodi per trattare la coscienza. O la coscienza la ascoltiamo, oppure la zittiamo. E sai come si fa a zittire la coscienza? O tu fai un peccato più grande e ogni giorno lo devi fare più grande in modo da schiacciare quella voce, oppure la compensi con delle altre cose, ossia mi impegnerò a fare delle attività religiose che non mi fanno pensare a quello che ho fatto. Anche questo è un metodo terribile, perché questo ti chiederà sempre di più, ossia sia la religiosità che la compensazione peccaminosa saranno delle bestie sempre più affamate che ogni giorno chiederanno e diranno ho fame, ho fame, ho fame. Questa è la coscienza. E questo ragazzo aveva la coscienza che urlava e che diceva ho peccato, io sono meritevole di essere messo in ultimo piano, aveva una sofferenza dentro di sé. Ma adesso ti dico cosa ha detto il Salmo 139 che abbiamo letto all'inizio, Salmo 130. Presso di te c'è perdono affinché tu sia temuto. Sai, quando io vado alla presenza di Dio, la cosa meravigliosa che succede è che Lui non ci mette in ultima fila. Lui ci restaura esattamente nella stessa posizione identica che avevamo prima di peccare. Dio non ricorda i nostri peccati, gente. Siamo noi che li riportiamo alla mente. Siamo noi che siamo schiavi. Siamo noi che tante volte siamo schiavi di un passato che, se anche passato da tanti anni, la nostra coscienza continua a accusarci perché ancora non abbiamo conosciuto il perdono di Dio. E la cosa meravigliosa che succede qua, sapete che cosa succede? Il padre non risponde neanche al figlio. Gli dice organizziamo una festa. Amen, Chiesa. Quando io e te torniamo a Dio e diciamo Signore è mia responsabilità, sai che cosa Dio fa? Organizza una festa di bentornato. Tu vuoi essere libero? Sì. Tu vuoi essere libero da sensi di colpa? Tu vuoi essere libero da angoscia? Tu vuoi essere libero dalla tristezza? Tu vuoi essere libero dalla situazione che stiamo affrontando ogni giorno. C'è un futuro per noi, gente. Allora io vorrei darvi buone notizie, ok? Ma il futuro, la parola di Dio lo descrive da migliaia di anni. Sarà sempre peggio. Sai perché? Perché gli esseri umani saranno sempre più guidati da pochi esseri umani. Questo è quello che dice il libro non solo di Apocalisse, ma tanti libri della parola di Dio. E il potere sarà sempre più concentrato nelle mani di queste persone finché un giorno non si manifesterà una persona che prenderà in mano il governo di tutto il mondo e opprimerà le persone attraverso un sistema economico e soprattutto spirituale terrificante. Sarà una nuova dittatura. È questo che dice la parola di Dio. E io, quando guardo sequenzialmente quello che la parola di Dio ha detto fino adesso, succederà, gente. Sta succedendo, non succederà, sta già succedendo. Siamo nelle doglie di parto, fra poco ci sarà il parto, ok? E l'uomo si dichiarerà Dio. Sapete quali sono i principi del transumanesimo, no? Sapete quali sono? Io voglio essere una macchina perfetta
perfettamente integrate in un sistema. Io voglio essere immortale. Ci sono persone, grandi industriali, che stanno investendo miliardi di dollari in questo. Proprio ieri, ho visto un video di una persona che si chiama Elon Musk, è l'uomo più ricco della Terra, ok? Sta investendo in intelligenza artificiale. Hanno già capito come prendere un microchip quasi invisibile, molecolare, impiantarlo nel cervello e sviluppare 10 volte tanto la nostra potenzialità umana, in modo che l'essere umano diventi un super essere umano, ossia diventi un Dio. Okay? E loro stanno investendo in queste cose. Ma la parola di Dio dice che semplicemente l'uomo non è Dio. L'uomo è uomo. E io avrò a che fare con la morte, sì. Io avrò a che fare con la sofferenza, sì. Io avrò a che fare con un'anima che è distrutta per tante cose che io ho combinato durante il corso della mia vita, ma il Signore dice: torna a me perché io voglio fare festa. Se tu torni a me, la tua vita sarà completamente cambiata, libera di essere quello per cui io ti ho creato. L'ultima parte dello studio è questa. La grazia di Dio è una dignità restituita. Padre neanche risponde al figlio. Che cosa fa? Presto, portate qui la veste più bella, rivestitelo, mettetegli un anello al dito e dei calzari ai piedi. Bellissimi questi simboli. Mettetegli una veste pulita, togli la veste sporca. Mettetegli i calzari ai piedi. Sapete che i calzari erano indossati dai padroni perché i servi erano senza calzari, senza scarpe. Quindi il significato di questo è: il Signore ci dà di nuovo la libertà di essere figli di Dio, una relazione restaurata, e un anello al dito, simbolo di distinzione, ossia regalità, perché questa è una bella notizia che ti do. Tu sai, ascolta bene quello che ti dico, tu sai che sei figlio di re, tu sai che sei figlia di re, tu sai che sei in abiti regali, e la parola di Dio, Apocalisse capitolo 1, versetto 6, dice che Lui ha fatto di noi un regno di sacerdoti e re. Tu sei consapevole di questo? Pastore, ma la mia vita è piena di problemi. Il Signore non ha mai detto che noi avremo il tappeto rosso davanti. Affronteremo un sacco di problemi durante la vita. Io ne ho, penso che anche tu ne abbia da affrontare, vero o no? Ma la parola di Dio dice: noi siamo più che vincitori in virtù di colui che ci ha amati. Amen, Chiesa. Amen. Questo è il nostro Signore. Questa festa in onore di questo ragazzo è stata fatta perché lui semplicemente a un certo momento ha detto: Signore, è mia responsabilità tutto quello che è successo. Io torno a te e voglio essere di nuovo tuo figlio. Tu vuoi essere di nuovo in relazione buona con Dio? Fai questa strada, molla le tue sicurezze, molla la tua presunta libertà e torna a colui che farà festa per un'anima ritrovata. Io voglio leggerti, per terminare, un testo che si trova nell'Antico Testamento, che parla della vestizione di un sacerdote. Ok? E è interessante che questo testo si trova nel libro di Ezechiele. Era un periodo terribile per il popolo di Israele, perché il popolo si era dato all'idolatria, va bene? Ma nel mondo spirituale stava succedendo qualcosa, Dio stava sistemando tante cose, e questo simbolo, no, della vestizione di un sacerdote rappresenta esattamente una persona che torna al Signore e che si lascia rivestire di regalità da Dio, ok? Perché posso darti un'altra buona notizia stamattina: la grazia non bisogna guadagnarsela, è un'azione che noi subiamo da Dio, perché Dio non si fa condizionare da quello che noi facciamo, Dio non si fa condizionare se noi pecchiamo o non pecchiamo, per Lui non è un problema nessuno, perché Lui dice, la parola di Dio è amore, significa che Lui è, la sua essenza è
amore e Lui farà e metterà grazia indipendentemente da quello che noi siamo o quello che noi facciamo, perché Lui è amore. E guarda cosa dice questo testo. E immaginati te al posto del sommo sacerdote Giosuè, ossia metti il tuo nome al posto del sacerdote Giosuè, ok? Mi fece vedere il sommo sacerdote Giosuè, qua metti il tuo nome, che stava davanti all'angelo del Signore e Satana che stava alla sua destra per accusarlo. Il Signore disse a Satana: ti sgridi il Signore, Satana, ti sgridi il Signore che ha scelto Gerusalemme. Non ne fosse costui un tizzone strappato dal fuoco? Giosuè era rivestito di vesti sudice e stava davanti all'angelo. L'angelo disse a quelli che gli stavano davanti: levategli di dosso le vesti sudice. Poi disse a Giosuè: guarda, io ti ho tolto di dosso la tua iniquità e ti ho rivestito di abiti magnifici. Allora io dissi: gli sia messo sul capo un turbante pulito. Quelli gli posero sul capo un turbante pulito e gli misero delle vesti. L'angelo del Signore era presente. Sai chi è quell'angelo del Signore presente alla destra mentre Giosuè veniva spogliato e rivestito di abiti meravigliosi? Si chiama Cristo, il messaggero di Signore. Questo succede, caro mio, quando io e te pecchiamo. Satana ci accusa e la nostra coscienza va in crisi, ma alla nostra destra c'è il Signore che dice: toglietegli quegli abiti, perché questo mio figlio me lo sono guadagnato io sulla croce e lui appartiene a me. Tu vuoi essere appartenente a Cristo? Tu vuoi questo vestito nuovo? Pastore, ma io non ho fatto niente di male. Questa è una frase, sinceramente, che è una scusa e tu lo sai. Pastore, ma tu pecchi? E come? Ma mi sento bene quando il Signore è lì alla mia destra e dice: questione risolta, là 2000 anni fa sulla croce, sul Golgota. Alessandro, e adesso non ci metto neanche pastore davanti, Alessandro appartiene a me, lui è mio. Io sono qua per dirti stamattina, forse qualcuno qua ha spezzato la relazione con Dio, ma il Signore è qua per dirti: torna, io voglio darti abiti magnifici. Quali sono i sintomi? Ti ricordi cosa abbiamo detto all'inizio? Angoscia, depressione, tirannia dei doveri, vedere Dio come un giudice inflessibile. Questa è un'immagine che la religione ci dà. Cristo è tutt'altra cosa. Amen, Chiesa. Hai capito il messaggio di Dio stamattina? Io penso che qua ci sono persone che hanno bisogno di questo, come io ho bisogno di questo. La grazia di Dio, cari miei, è gratuita. Tu sai che non devi pagare niente perché tutto è già stato pagato. Ma bisogna che noi ci alziamo e diciamo: Signore, io voglio tornare e voglio essere nella tua presenza, voglio entrare a far parte della tua famiglia. Accettami, Signore, anche come un ultimo servo. E il bello del Signore ti dirà: vieni figlio, un anello nuovo, sandali ai piedi, una veste bianca, vieni a far festa insieme a me. Amen? Tu vuoi sentire il Signore che ti fa festa? Sì? Ok? Il nostro Dio non è là su una montagna altissima, disinteressato dai nostri problemi, sai? Lui è in mezzo a noi qua oggi e Lui vuole avere un rapporto personale con te. Questa non è religiosità, è una relazione con Dio personale, ma dobbiamo dare il nostro sì, come ci si sposa, no? Tu sai quando davanti tu vuoi quest'uomo, tu vuoi questa donna e poi ci si mette l'anello al dito che si chiama fede. Esattamente. Tu vuoi questa relazione? Preghiamo. Nostro Dio, nostro Padre, io ti ringrazio per questa storia, Signore, che è la storia di tanti di noi. Forse qua, Signore, ci sono delle persone che stamattina stanno dicendo: io voglio far parte della tua famiglia, Signore.
mi sono allontanato da te, ho subito le conseguenze, ma voglio ritornare alla tua presenza. Questo messaggio è per chi ancora non conosce Dio personalmente, ma anche per chi lo conosce e vuole ricompattare il suo patto con Dio, e che sta dicendo: Signore, ho bisogno di riconciliarmi con te. E io voglio pregare per te stamattina. Voglio pregare perché tu possa fare questo passo di fede verso di Lui. E se tu hai sentito che il messaggio era per te, io ti chiedo, mentre io starò pregando, che tu possa alzarti lì dove tu sei. Non resistere al richiamo di Dio, sai? C'è qualcuno che sta dicendo: Signore, è per me. Dio ti benedica qua davanti, là dietro. Dio ti benedica, Dio ti benedica, Dio ti benedica. Non resistere al richiamo di Dio. Sembra che ci sia la colla sotto la seggiola, vero? È il tuo orgoglio. Lascia il tuo orgoglio. Il tuo orgoglio non ti porta nell'eternità, non ti porta in cielo. Il tuo orgoglio ti porta in basso. Ma se tu senti che il Signore ti sta chiamando, non resistere, ok? Sto facendo l'ultimo appello adesso. Dio ti benedica. Amen. Voglio pregare per te. Nostro Dio, nostro Padre, io ti ringrazio per questa mattina, Signore, di guarigione, di grazia e di compassione da parte tua. Signore, ti benedico per coloro che hanno fatto un passo di coraggio verso di te. Lava gli abiti sporchi, Signore. Metti un anello al dito. Metti i sandali della libertà di essere tuoi figli. E ogni anima, Signore, che ha dato un passo verso di te, oggi sia un'anima libera, libera di avere un rapporto personale con te. Grazie, Padre, per l'esperienza di culto questa mattina. E ti benedico per queste vite preziose. Accompagnale, Signore, durante tutta la settimana e per il resto della loro vita. Nel nome di Cristo Gesù. Amen. Amen. Potete sedervi. Amen, Chiesa. Bello vedere il Signore agire in mezzo a noi, no? Non è il predicatore, è la parola di Dio, che è eterna e che cambia le vite. Amen. Possiamo alzarci in piedi adesso e continuare ad adorare il nostro Dio con le nostre decime, con le nostre offerte, con le nostre primizie, per far avanzare il regno del Signore qua sulla terra. Come un tenero padre, Lui è verso di noi.
Grazie, Signore, per ogni vita che è venuta qui, Signore, ad offrirti, Signore, un po', Signore, di tutto quello che tu ci doni ogni giorno, Padre. Grazie per queste vite che hanno anche preso, Signore, un impegno in più con te, Signore, che hanno consegnato la loro vita, Signore. Noi ti ringraziamo per la tua parola, Signore, questa mattina nei nostri cuori, Signore. Aiutaci, Signore, a uscire di qui, Signore, e rimanere, Signore, connessa, Signore, nei nostri cuori ancora, Signore, affinché noi possiamo portare frutti, Signore. Nel tuo nome noi ti chiediamo, ti ringraziamo, Signore, nel nome di Gesù. Amen. Ok, vi rubo ancora un minuto per gli annunci. Non so se, ovviamente è impossibile non vederlo, no? L'ingresso della nostra sala di culto è completamente arredata da delle opere d'arte, le chiamo proprio così perché sono questo, no? Delle opere d'arte. Allora, che cosa succede qua? Quest'anno noi festeggiamo il 10° anno di lavoro di questo gruppo Patchwork che sta lavorando in un modo meraviglioso con queste opere d'arte, no? E non c'è niente di più bello che mettere al servizio del regno di Dio la capacità delle proprie mani, no? E non c'è solo il patchwork, ma c'è anche non so se avete visto, dei quadri, insomma, con la sorella Roberta stiamo facendo un grande lavoro artistico qua, e è ancora più bello quando noi offriamo queste capacità al Signore, no? Allora, questo gruppo Patchwork in particolare, tutto quello che ricaveranno dalla vendita delle loro opere d'arte sta andando in diverse missioni che noi stiamo appoggiando. Ve le elenco un po', e sono queste. La prima è Compassion, che si occupa di adozioni bambini a distanza. La seconda è Porte Aperte, che lavora con la Chiesa perseguitata nel mondo. Voi sapete che ci sono più di 200 milioni di cristiani perseguitati in tutto il mondo, ok? Quindi questa missione si occupa di appoggiare i cristiani perseguitati nel mondo. Missione Zimbabwe, progetto Bambini Orfani attraverso l'UCEBI, di cui noi facciamo parte, ricostruendo la Siria, ossia attraverso quello che verrà guadagnato e recuperato dalla vendita di questi lavori patchwork. Noi stiamo appoggiando la ricostruzione delle case delle famiglie in Siria, ok? Abbiamo visto già diverse cose che sono state fatte con i nostri fondi che abbiamo mandato là, meraviglioso, vedere la gioia di queste famiglie con una casa finalmente è una cosa che non ha prezzo, no? Infine, progetto Bambini in Venezuela. Queste sono tutte le missioni che noi appoggiamo con la vendita di queste opere che noi stiamo facendo, ok? Ringraziamo in particolar modo la sorella Franca e la sorella Anna, che sono quelle che hanno proprio iniziato questo lavoro 10 anni fa e che hanno avuto la perseveranza di portare avanti fino ad oggi, ok? L'altro annuncio che voglio darvi: martedì sera, ore 20, c'è la nostra seconda parte dello studio Nuovo Testamento, ok? Se vuoi partecipare in presenza, io consiglio ovviamente, perché tu puoi così fare delle domande, essere interattivo con quello che verrà detto. Ci sarà anche la trasmissione online, ok? Se tu ami di più il divano, la coperta, c'è anche questa possibilità, però, ok. Va bene, era solo una battutina, va bene? Sono appena pungente. Va bene, fratelli, Dio vi benedica. Alziamoci in piedi, chiudiamo il nostro culto con una preghiera e ringraziamo Dio per le sue benedizioni, ok? Che sono tante. Nostro Dio, nostro Padre, ti ringraziamo per quello che abbiamo vissuto stamattina insieme. La manifestazione, Signore, della tua grazia è chiara in mezzo a noi. Abbiamo visto delle persone che piangevano, persone che hanno dato un passo, e persone che sicuramente hanno pregato dentro di loro chiedendoti aiuto. E questo, Signore, è la chiara manifestazione del tuo Spirito. E adesso, Signore, che noi torneremo alle nostre case, abbiamo una settimana davanti. Tanti di noi, Signore, avranno delle sfide da affrontare con la salute, col lavoro, con
le sfide quotidiane, Signore, di ogni giorno, ma siamo sicuri che l'amore di Dio nostro Padre, la grazia salvatrice di Cristo e le consolazioni dello Spirito di Dio con noi siano e con tutto il popolo di Dio su tutta la faccia della terra, da oggi e per sempre. Amen. Buona settimana, Dio vi benedica.